Ciao a tutti, protagonista del video odierno di Hablemos de Calcio è un difensore, si tratta di Jean-Claire Todibo del Nizza, difensore centrale cresciuto nel Tolosa per poi trasferirsi al Barcellona. All'epoca si diceva che Todibo sarebbe stato l'erede di Piqué, ma sappiamo tutti che le cose sono andate diversamente. Al Barcellona il ragazzo non è riuscito ad imporsi. Poco importa perché a Nizza ha trovato l'ambiente ideale per crescere e migliorare. Ritengo che proprio a Nizza Tobidò abbia incontrato due persone fondamentali per la sua crescita. La prima è sicuramente il tecnico Gartier. Attenzione perché attualmente sulla panchina del Nizza c'è Haise. La seconda è il compagno di squadra di reparto Dante. Tobidò ha tratto giovamento dall'esperienza del brasiliano che all'occasione rimediava anche alle sbavature difensive tipiche dei difensori giovani. Insomma, Dante per Tavito è stato un allenatore in campo. Dante che probabilmente si è preso a giocare l'ultima stagione della sua carriera, ma parliamo delle skills di Tobidò che a 24 anni è da considerarsi un calciatore sufficientemente maturo, anzi lo faremo tra un attimo perché prima vi invito a iscrivervi al canale e ad attivare le notifiche, già che ci siete date anche un like al video. Tobidò è un difensore centrale, un classe 99. Nel Nizza gioca da centrodestra, ma può anche giocare da centrosinistra e di piede destro. La prima caratteristica che balza agli occhi è che Tobidò è dotato di un gran fisico e di eccellenti doti atletiche. È un difensore proattivo e aggressivo. Tende a uscire dalla linea per contrastare l'attaccante. Nel campionato francese è stato tra i migliori difensori centrali in fatto di pressing. C'è il rovescio di medaglia. Questa sua proattività fa sì che Tobidò lasci uno spazio dietro di sé. Allora cosa fa una squadra che conosce questa tendenza di Tobidò? Gli avversari con una serie di scambi rapidi possono indurre Tobidò a uscire dalla linea difensiva. Gli attaccanti lo aggirano con i suddetti passaggi e sfruttano lo spazio che il difensore lascia alle sue spalle. A questo punto la difesa si trova in grande difficoltà. Tra le sue skills c'è l'anticipo, è molto bravo in questo, ma è altrettanto bravo nelle diagonali difensive ed ha il senso della posizione. Guarda fisso il pallone tra i piedi dell'avversario e difficilmente si fa trarre in inganno dalle finte. È un difensore feroce, difende alto, è un attaccante che gioca a spalle alla porta, difficilmente vince il duello. Ha un tackle molto efficace, ne è consapevole, lo usa spesso, ma lo fa in modo intelligente, lontano da zone di campo, da zone pericolose del campo, diciamo. Anche quando parte da una posizione di svantaggio, sfruttando le sue doti fisiche, atletiche, riesce a vincere il duello con l'avversario. È un difensore coraggioso e bravo con i piedi ed è un punto di riferimento per la costruzione del gioco dal basso e può vantare anche un buon dribbling, sempre considerando che si sta parlando di un difensore. È bello da vedere quando esce palla al piede con ampie falcate. Probabilmente il suo punto debole è quando subisce il pressing degli avversari. In queste situazioni spesso perde il pallone, ma arriviamo alla conclusione. Tobidò è sicuramente un buon difensore, è in crescita, ovvero progressivamente sta colmando le lacune che lo caratterizzavano quando era più giovane. Ribadisco, soffre il pressing dell'avversario. In questi casi probabilmente perde lucidità e tende a tenere troppo il pallone tra i piedi, forse proprio perché non sa cosa fare. Ecco, in questi casi, se non si hanno i nervi saldi, meglio evitare di cercare il passaggio al compagno e buttarlo via il più lontano possibile. Chiudo qui il video sotto video, se vi è piaciuto date un like e vi rinnovo l'invito ad iscrivervi al canale. Noi ci vediamo la prossima volta.